C'era una volta un re e una regina, senza un bambino e senza una bambina. Un giorno la regina in un ruscello, facendo un bagno, disse: «Oh, che bello se io potessi avere una figliuola!» Saltò fuori una rana gialla e viola e disse: «Tu l'avrai, bella regina!» E dopo un anno nacque una bambina, ed è così graziosa, fine e bianca, che chi la sta a guardare non si stanca. Il re felice fece una gran festa e mandò messi in fondo alla foresta, dove abitavano 13 fate, perché al castello fossero invitate. 12 son trovate, hanno l'avviso e dicono di sì con un sorriso. Ma l'ultima, che è fuori ad erborare, non la si trova e non si può invitare. Ci fu la festa. Già 11 fate alla bella bambina avevano date virtù, bellezza e molte altre cose, tra quelle al mondo le meravigliose. Ma salta fuori quella senza invito e dice con un tono inviperito: «Quando la pupa 15 anni avrà, sarà punta da un fuso e morirà!» Poi se ne va, lasciando lo spavento. Ma viene avanti, proprio in quel momento, l'ultima fata e dice: «Ecco il mio dono. Poiché una fata debole io sono, non posso annullare la malia, però io posso fare che non sia mortale come quella vi ha predetto. Un fuso pungerà quest'angioletto, ma senza morte. Si addormenterà e per 100 anni e un giorno dormirà.» Il re, perché non possa capitare, tutti i fusi del regno fa bruciare. Non ne rimase più nemmeno uno, non se ne fabbricava più nessuno. Crebbe la bambina così bella e rara, che a tutti quanti i sudditi era cara. Ma ecco, proprio il giorno in cui divenne, passati 15 anni, quindicenne, per desiderio dell'esplorazione arrivò ai piedi di un nero torrione. Entra nel buio, vede delle scale e piano piano gli scalini sale. Vede una porta, c'è una serratura con una chiave arrugginita e dura. Gira la chiave, apre quella porta. Vede una vecchiettina magra e smorta che fila lana con canocchia e fuso, e c'è una gatta che si lecca il muso. «Che fai, nonnina?» la ragazza chiede. «Filo», risponde quella e gratta un piede. «Questo cos'è?» chiede la poverina. «Un fuso», le risponde la vecchina. «Com'è veloce! Lo si può toccare?» «Ma sì», dice la vecchia, «si può fare!» La principessa il fuso accarezzò, si punse il dito e si addormentò. E insieme a lei caddero nel sonno la madre, il padre e la nonna e il nonno, valletti, servi, nobili, soldati, tutti andarono in terra addormentati. Caddero addormentati nelle stalle cavalli, muli, asini e cavalle, porci, galline e oche nel cortile, gatti sul tetto e cani nel canile. Persino il fuoco dentro il focolare s'addormentò
e smise di bruciare. E il cuoco, con in mano un bel galletto, si addormentò tenendolo ben stretto. Si addormentò il gallo a collo dritto e persino la mosca sul soffitto. Tacque ogni cosa dentro ed anche fuori. Caddero in sonno vento, piante e fiori. E intorno al gran castello crebbe piano un'erba alta e folta, e da lontano nessuno che passasse lo vedeva. Però, di regno in regno, si diceva che dentro là dormiva Rosa Spina, insieme al re, la corte e la regina. Molti giovani e forti cavalieri, durante 100 anni arditi e fieri, vollero entrare dentro quel roveto. Ma ecco, un male orribile e segreto, una maligna forza li abbatteva e li impigliava e li tratteneva, e restavano presi, aggrovigliati, immoti, morti, muti e addolorati. Dopo 100 anni un principe arrivò. Al gran castello lui si avvicinò. Sapeva che l'impresa era assassina, ma voleva vedere Rosa Spina. Però, siccome il tempo era maturo, cadde la siepe dura come un muro. Si aprì un cammino fiorito di rose bianche e rosse, splendide e odorose. Il principe va dentro. Addormentati sono ancora i cavalli ed i soldati. Dentro il castello tutto dorme e tace. C'è un gran silenzio e una gran pace. Giunge alla torre, sale, apre la porta ed ecco Rosa Spina. Sembra morta. Non è morta, respira. Il cavaliere si avvicina incantato e sta a vedere la sua bellezza quieta, la sua bocca si china e con un bacio gliela tocca. Rosa Spina apre gli occhi e in quel momento si scioglie intorno l'addormentamento. E si svegliano il re e la regina, ogni cavallo o nobile o gallina. Si sveglia quella mosca sul soffitto, si sveglia il gallo con il collo dritto, e cuochi e cani e gatti e oche e fiori, e si svegliano tutti dentro e fuori. E Rosa Spina dice al baciatore: ti devo molto, amabile signore. Se vuoi sarò tua sposa. Lui la vuole. E c'è una festa grande come suole. 7.000 invitati, suoni e balli e giocolieri e giostre di cavalli. E furono felici enormemente. Lui, Rosa Spina e tutta l'altra gente.